C'entro anch'io, c'entro anch'io. Eccoci qui e oggi i protagonisti del nostro detto sono i cavalli e gli asini, ancora una volta. È mancanza de caai se fa trotare gli asini, quante volte l'abbiamo detto. Signor Angelo? Signor Angelo, senta, lei è bresciano, signor Angelo? No, Non originario di Brescia, di dove? Cremona? Cremona, ma Cremona città proprio? No, Isola d'Ovarese. Ah, beh, insomma, la bella provincia cremonese. Allora, qua, vabbè, il dialetto cremonese e il dialetto bresciano, tutto sommato, insomma, qualche analogia c'è secondo lei? Che qualche analogia sì, ma non tanta. È la provincia più grave. Ma lei è trapiantato a Brescia da un po' di anni, però, no? Hai voglia? Allora ha assorbito anche un po' del nostro dialetto. Allora, è mancanza dei caai se fa trottare gli asini, questo sicuramente l'ha sentito ancora. In mancanza dei cavalli, soprattutto agli Asen, in mancanza di gente buona si fa trattare anche quelli cattivi. Bruno, caro Bruno, guarda qua che baldo giovanotto. Quanti sono queste primavere, Bruno? Tanta. Ragazzino Bruno. Vabbè, in pensione ovviamente. Di che si occupava Bruno prima della pensione? No, mi sto occupando ancora di agricoltura. Ancora di... Ma che è un contadino? Che bello, dove? Sì, faccio l'agricoltore a tempo pieno. Ancora, beh, ma in questo periodo magari c'è un po' meno da lavorare. Un po' meno, però ho un allevamento e quindi continuo l'attività come ai bei tempi. Attenzione Bruno, è mancanza de caai se fa trotare gli asini, lo conosce? Sì, è come quando mancano le forze migliori, van bene anche quelle che sono più deboli. Si arrangia come si può. Lei lo dice, lo pensa ogni tanto? Lo facciamo tante volte anche noi in azienda, quando non abbiamo la possibilità di fare il meglio, ci accontentiamo del poco. Qui c'è uno sveglio, qui c'è uno sveglio. Come ti chiami? Giorgio, Giorgio, sono passato al tu perché insomma mi pare il ragazzetto. ragazzino proprio di una volta. Di che ti occupi Giorgio? Di tante cose, non abbiamo tanto tempo, guarda, parecchie cose. Va bene, non indaghiamo, però tutte legali, vero? Tutte legali, tutte legali. Giorgio, sai il dialetto, tu lo conosci? Poco e niente. Perché come mai non? Non l'abbiamo mai masticato in casa, sin da piccolo non si parlava e quindi è diventato sempre difficile per me come lingua. Pur essendo di Brescia? Pur essendo di Brescia, anche se sono mezzo parmigiano. Vabbè, insomma, qui si parla di cavalli e di asini. È mancanza dei caai se fa trotare gli asini, me l'hai capito questo, vero? In mancanza di cavalli si fa trottare gli asini. Ora il significato... Il significato che quando non c'è gente con tante cellule si utilizzano quelli che ci sono, insomma. Il cavallo e l'asino, pur insomma, non... Rispetto degli asini, certo, chiaro. Allora in mancanza dei cavalli si fa trotare gli asini, quando mancano i cavalli, quelli bravi, preparati, capaci, vabbè, lavorano quelli un po' meno preparati, magari meno capaci, insomma si fa anche un po' quel che si può con le forze a disposizione, no? Che dite? Amiche e amici, grazie, alla prossima, sempre qui su Teletutto, ciao!